Allora ragazzi, abbiamo perso una registrazione, o meglio, la registrazione c'era Il problema è che si è rovinata col fatto che Vale crashava in continuazione su The Forest E' risultato che lui avesse un problema alle RAM, infatti la levate subito Adesso non crasha più, eh niente Ehm... Prendiamola come un... abbiamo farmato in off camera Facciamo finta, come ho detto prima, che io semplicemente Ho fatto off camera delle cose insieme a Vale per farmare E allora, ho trovato un respiratore subacqueo che ci permette di respirare più tempo sott'acqua Ehm, mamma mia, è un respiratore, cosa ti aspettavi? Ok, e delle bombole, per esempio per il respiratore Una torcia Un'ascia arrugginita Basta, il resto sono tutte cose abbastanza basilari Io ho la borraccia Se hai della pelle di cervo, puoi farti la borraccia Eh, il problema è che non ce l'ho Andiamo? Andiamo in esplorazione? Ok Ho zero medicina, un attimo Ok Andiamo Dunque, dove possiamo... Dove andiamo? Andiamo da una parte dove non siamo ancora andati Andiamo di qua Sai cosa che vorrei trovare, Vale? L'altra parte dell'aereo Anch'io Sarebbe molto utile trovarla, perché là ci sono tante... C'è la pistola La pistola segnalatrice Caverna Caverna Eh, ok, posso Entriamo Caverna No, aspetta, è aperta, eh È molto aperta Fa tanto Porco Io spero solo che non ci siamo già stati Aspetta, faccio due molotov Aspetta, fa bene fare anche me? Ne ho quattro Ah, che sono un coglione Ho bevuto l'alcol Come fa ad essere così, cretino? No, vale, ci siamo già stati qui Ed è un problema No, in realtà no Possiamo prendere l'espiratore per te Veramente? Eh sì, se è questa la caverna Ok, dobbiamo combattere Crepa, pezzo di culo C'è l'altro Bene, godo Ancora vivo Questo bastardo Mi sta ammazzando Morto, morto, morto Vabbè, non si vedrà un ca Qua si scende, Vale Dovete morire Ah, Vale Questo è il posto dove tu non sei riuscito a venire con me Perché è ricrasciato, sì Questo è il posto Lo vediamo allora Qua c'è la torcia, Vale Oh, oh C'è la torcia Aspetta, dov'è la torcia che però La ricarichi con le batterie Madonna No, non sprecarla Non sprecarla Usa l'accendino Vieni Già laggiù Vieni Eccomi, eccomi Scendiamo, scendiamo Accendino Cioè, accend... Respiratore Accendore Eccolo, eccolo E' qui, è qui, è qui Mi ricordo, è perfetto Mi ricordo tutto Eccolo Qui, qui, qui Trovato Vieni Ok, adesso Vieni con me Vieni con me Qua sotto Ma devo metterlo in respiratore? No, no, no Lo metti in automatico Vedrai sfocato Perché si vede comunque sfocato in sto gioco Però almeno riesci a capire dove vai Sei? In effetti sì Sì, sì, vai, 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 vai avanti Seguimi, eh Occhio non perderti Che è difficile E' facile Subnautica Sì, subnautica, esatto Ok Siamo saliti Ti prego, qualcosa di inutile Se mi avrò tenuto in me Io sto morendo di freddo Qua io stavo cercando di fare un rifugio Per salvare Ma alla fine non ci sono riuscito Una bombola Vabbè, non ha senso salvare Vieni, andiamo Come non ha senso salvare Che cazzo dì? E che cazzo sappiamo fare? Tanto ci sono... Bene, perché ragionati No, più che altro perché Se non sbaglio Dopo questa parte di caverna Si esce Quindi non ha senso Ah no, aspetta Vale Io mi ricordo che mi sa che avevo trovato una porta strana Cosa? Sì E' qua, è qua, è qua, è qua Guarda c'è il mio rifugio C'è una... C'è una porta strana qui Salva Ok Dicevo Io ho trovato questa porta stranissima Ho messo di sassi qua sopra E poi si è aperta Sto scherzando? No, vieni Non mi ricordo cosa c'era Vabbè andiamo Bene, andiamo a morire Scheletri Madonna che brutto questo Mi fa impressione Scheletri Che pregano Questo coso qui Questo disegno che non ho capito cos'è Sembra tipo una croce Eh, però non è una croce Più che altro mi chiedo Ma come sono morti questi qua? Bruciati? Sembra l'erbe Mmm, sì ma sono pietrificati quasi Ah, qua c'è l'accetta Quella arruginita Oddio Virginia Vabbè non c'è nient'altro di utile Mi sa Quindi scendiamo Oh, però abbiamo trovato roba Ho trovato roba Che tu ce l'avevi già Esatto Dove stiamo andando? Non lo so Sto cercando di capire anch'io Subnautica Però è brutta sta cosa Che vedi sfocato Sto provando a capire Se si può andare in varie direzioni Però mi sa di sì Sì, vale, sì No Qua c'è una corda Io penso che tutte le caverne In qualche modo Siano collegate Sott'acqua Ok? Quindi in qualche modo Tu puoi trovare la via Sì, sì, secondo me sì Perché Io mi ricordo che non c'era Questa fune qua Io mi ricordo che Son salito su E c'era un laghetto Era tipo Uscivo da fuori Da una caverna sotterranea Quindi secondo me Adesso Abbiamo un tipo Preso una cosa diversa Ma cos'è la barra blu Quella di fianco La barra della Della stamina E l'energia che hai Eh, non poca Eh, bevi e mangi Ok, qua c'è un laghetto No, mi sa che Cavolo Mi sa che è da qui che si esce Da quella cosa che ti ho detto prima Davvero? Eh, mi sa di sì Spero di no Però mi sa di sì Spero di no perché voglio qualcosa Ad esplorare in più Finora non c'è niente Ma che mi ha solo Io ho ansia Qua, sì, sì, sì Si esce, si esce Si esce da qui Oddio Che figo Eh, lo so E qua poi spunti Da sotto Il laghetto Niente, neanche qui Siamo andati Nello stesso Nella stessa caverna di prima Che palle Ah, voglio fare un arco Allora una corda Una stoffa E un bastoncino Una corda Una stoffa Eccolo, ho fatto Un arco Tanto Io Cibo e acqua Ne ho in quantità industriale Non so te Anche io Allora boh Siamo pronti Mmm Più caldo No, no, no Non so per me Vuole C'è la voragine No Davvero Sì Eh, quindi qui c'è la Lavora Vogliamo scendere Vuoi? Aspetta c'è un cervo C'è un cervo C'è un cervo L'ammazzo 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 Aiuto C'è un tizio dietro di te Morto il cervo Dai scendiamo Dai Ah, che moriamo male Dai proviamo Anche se la vedo un po' dura Scendere da qui Eh, pure io Ah, devo trovare una fessura Minchia Se cadi, se cadi Non cado, vale Non cado Come nell'altro video Vale Non cado Poi giù con la molotov Ecco No, vale No, no, no Io mi rifiuto Io mi rifiuto Non l'ho fatto apposta Giuro Giuro che non l'ho fatto apposta Vieni giù In qualche modo Io scendo Però sto scendendo Devo mettere la torcia Perché non vedo niente Ok, con la torcia vedo tu Come cazzo scendo da qui Morto Sono vivo Per miracolo Sono vivo Ma Mi curo Eh, fè, fè, fè Ci sono, ci sono, ci sono, ci sono Ok Sono quasi morto Ma ci sono Ok Sono quasi arrivato Praticamente io Ok Ok Sì, io sono qui, eh Sono arrivato Eh, è morto Ciao Ho una medicina Una Ok Sono arrivato io Sono arrivato Perché sono sceso col buio Vale, perché siamo scesi col buio Allora, Vale Faccio un rifugio qui Cioè, faccio un rifugio Più o meno Ho bisogno di te Per finirlo Perché non ho abbastanza Ti prego, Vale Ti prego Dimmi Dimmi Che hai Sei Otto bastoncini Ti prego Capo Ce ne ho nove Ok Muoviti, muoviti Fai piano lì, eh Fai piano Ce l'hai le cose per curarti Vieni, vieni da questa parte Ci arrivi, ci arrivi Ci arrivi easy qua Sono ingiurato Sono ingiurato Ingiurato Cosa vuol dire sei ingiurato? Sei noccato Coglione Dai, fammi qualcosa Grazie Fammi qualcosa Sono ingiurato Ma come cazzo Ti vengono sti termini Ok, basta usare la torcia Risparmiamo la batteria Usiamo l'accendino Fai il finici Oh, cazzo No, di uno no Ti prego Ti prego, no Ok, ho un'idea Giù ci sarà Un rametto Da qualche parte Uno Sì, c'è un boss Vale Ti piacciono i boss Allora Fermo, fermo Con calma Inizio con lanciargli una molotov Appena lo vedo Aspettate, è lì Mi lancio una molotov Preso Ma muore di fuoco Sì, sì, sì Muore con tipo 4 molotov Preso Li lanci tu Bravo Ancora? Non ti basta? No, muore Meno male che l'alcol serve Praticamente solo per l'emolotov No Cosa hai fatto? Non ci credo Non ci credo Che hai fatto? Come hai fatto? Ma come cazzo fai a fare ste cose? Vale, tu sei incredibile Gli attiro io Aspetta, faccio un salto Sono sceso, Vale Sono sceso Sono sceso Ma che cazzo fai? Cosa scendi? È morto È morto È morto Arrivo a salvarti Aspetta, devo uccidere adesso qui Ok Corro Cosa fai, Vale, madonna Sei un rincrettino Pensavo di avere Devo mangiare Corri, Vale, corri Ci sono indigeni Corri No, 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 no Ma che cazzo Oh, parkour fanno sti qua Oh, oh, oh Ma non hai di stack? No, sì, ne ho uno Ne ho zero Adesso Madonna, te li do io Ma non è che ho fame Non è che ho fame Devo recuperare vita È diverso Ok, tieni Io ho una sola cura Che è per me Mi dispiace C'è una caverna sotterranea qui La vedi? Lì Vedi che c'è un'entrata? Sì Ok, proviamo Vai Si può? Si può Vale, entriamo Ok Ok, l'acqua è piaciata Oh, madonna Madonna che ansia No, madonna Non si capisce niente No, no, no Vale, che casino è? Seguimi Stai dietro di me Ok, ce la No, niente Ok, qua, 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 qua Qua c'è l'uscita Si sale, si sale, si sale Mi sta per finire la bombola Si deve muovere questo gioco di merda Anche a me, a me no Anche a me, a me no In senso figurato Che cazzo vuol dire? Ok, arrivato Madonna, vale Che casino, vero? Porta puttana Ok, fermo, fermo Ipotermia Ok Eh, non si può fare niente, vale Siamo fottuti allora No Dillo prima Oh, foto Chi è? È un disegno Ah, è un subacqueo Di un bambino Secondo me l'ha disegnato Timmy Che cazzo Cosa c'è qua? Ma? Indigeni Indietro Indietro, indietro, indietro Gli tiro da Molotov Gli tiro da Molotov via Vai, tira io E non lo prende Ma che io non posso combattere Perché non puoi combattere? Levati Muoglio, muoglio E muoio anch'io? Ok Ho un'idea Vado avanti di Molotov Li uccido con le Molotov Vieni zi Aspettata Non tu Il mostro Levati Vieni, vieni Attaccami Su, caparato Sono one shoot Levati No, vale Io non muoio qui Mi rifiuto Non ci muoio qui Mi rifiuto Siamo fottuti Achille Le nostre ultime parole Guardami in base Dai zitto Levati Non li colpisce Ok Ho preso Aspetta che li attacco Mentre sono Corgiati Non rischiare Ok Levati Vieni, vieni, vieni Se hai bisogno che li attiro anch'io dimmelo No, no Porca di quella Ah ma io c'ho la lacca per capelli Ma infatti Ragazzi Venite qui Bruciate Bravi ragazzi Così Eccoli Infatti C'è un'altra foto Che cazzo è? Keycard Keycard Come keycard Keycard Ma che Vale, ma le keycard Vale, ma cosa Scusami Allora Oddio Non ho senso Chi Come Dove la usi Una keycard In un posto del genere Me lo spieghi? Stiamo morendo di potermi A tutte e due, vero? Abbastanza Io sono morto Perché sono one shot Dai raga Un po' di rifornimenti Ce lo meritiamo E' finita Scusami Ma keycard Cosa? Ah un registratore Che cazzo Ma vai Ferma che lo guardo Fermo che lo guardo La sto guardando Aspetta Io non posso Zitto zitto Oddio Qualcosa mi ha attaccato Sto morendo E' potermi Dai raga Però non potete Lasciarci così Vi prego No Non morirò così E invece Mi sa che è finita Per tutte e due Cosa? Come ci saliamo? No il picchetto Non ce l'abbiamo Cazzo E invece Io ti dirò Che buggerò il gioco E salirò di qua Non ce la farò mai Levati Levati Fammi la scaletta Fammi la scaletta Fammi la scaletta Aspetta levati Fammi la scaletta Chinati Alzati Alzati No vale Non morirò qui Non morirò qui Che brutto No Vale mi sa che Dobbiamo tornare indietro Non possiamo E come? Aspetta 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 Da qui Ce l'ho fatta No Muoviti Zì muoviti Zì che ce la fai? Dai Devi fare il parco Come sei morto? Sono morto Sali zì E' facile E' un saltino stupido Se ce l'ho fatta io Al primo tentativo Zì è una cazzata Bravo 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 Oddio A che era del sistema Vale a che era del sistema Andiamo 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 Non voglio più Sapere nulla Di questo Fuoco Che cazzo è? Non lo so Cosa Dove stiamo andando Vale cos'è sto posto? Noi non moriamo Aspetta Cambio vestiti Cambio vestiti Ma è più Mai Mi hanno colpito da dietro qualcosa No Vale non muoio così Non mi rifiuto io Mi rifiuto E' finita No Guardami in faccia E' finita No Vale mi rifiuto No No Vado ad ucciderli Uno qui Un altro qui Picchiali Picchiali Vale Mentre sono bruciati Picchiali Oh che scappa Dobbiamo affrontarli Vale Non si può fare niente Noi resistiamo Noi resistiamo Non moriamo Non moriamo Arriva Vieni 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 Muori Allora Se lo affrontiamo insieme Ce lo facciamo Occhio arriva Sì No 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 Grande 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 Moriamo noi Resistiamo No c'è gente No si sono troppi Sono troppi Corriamo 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 Evitiamoli Uno Due Corri C'è un salvataggio Sì Cos'è questo posto Cos'è questo posto Non lo so mai avanti Cosa cazzo Cos'è Cosa Cosa cazzo Oddio Cosa cazzo Siamo Dove siamo Cos'è sta roba La keycard No vale No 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 vale Ma ti rendi conto Ma ti rendi conto No Ah chi la keycard Ti ricordi Non ce l'abbiamo Non ce l'abbiamo Fermo Fammi guardare il quaderno Note Dov'è quella keycard Di merda Vale non c'è No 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 Zzi Zzi No Vale io terminerei qui No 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 Va bene C'è tu Ma porco Giuda Ma come cazzo fai Cioè Tu provi ad esplorare Ma torni nella caverna Dell'episodio passato Che è stato annullato Poi vedi una voragine Gigante Aperta da satana Ci vai dentro Scopri che è tutto Un complotto Che ci sono le keycard Da usare Per una porta Tecnologica Del 2027 Io mi rifiuto Cioè No